la fortezza sul promontorio a strapiombo sul mare c'è una fortezza che segna il confine tra quelli fuori che possono volare e quelli dentro che devono espiare forse l'han scelto e chi lo può dire ma da quei muri vorrebbero uscire ci vuole poco per fare un errore e inizia l'incubo della prigione se tu vuoi evadere se vuoi guarire è con la mente che ci puoi riuscire quante prigioni ci costruiamo e noi neanche ce ne accorgiamo che sia il lavoro che sia la famiglia ogni prigione si rassomiglia sempre ci soffoca sempre ci opprime è come un incubo senza mai fine però la chiave per uscirne fuori è ben riposta sta dentro di noi basta iniziare a desiderare con tutto il cuore di voler cambiare quel che sogniamo la vita ci dà se lo chiediamo con intensità apri la mente libera il cuore apri la porta della tua prigione e sulla soglia di un tempo migliore strizzaci l'occhio ed inizia a volare